No Tu aiutami Diodoro E lui va Quanti regatori Oh scusami Alvin Ma quanti regatori ha questa signora Vai Devi dire Diodoro vai nella cantina Diodoro vai nella cantina Quindi vai nella cantina Significa Un simbolo vai a casa Aspetta No E che significa Dillo Cantina Oh scusami Alvin Non ho mai creduto che fosse così difficile Giochiamo a muro cinese Giochiamo a muro cinese Io metto uno Io metto cinque Che cosa hai messo? Sasso Tu dicevi Io ho messo sasso Tu dicevi carta Io ho messo carta E no Devo andare sempre io Ti ho messo Di che cosa stai parlando? Beh, scommetto che lo sai di... Non ce l'hai, eh? Non lo vedi! Ah! Metti i sandali. Ciao! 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 Sì, è un po' stanzio. Sì, è un po' stanzio. Ma vuoi, con una? Allora, scendiamo. Sì, sono pronti per giocare. ehi voi guardate un po' siamo tornati io sono alvin simon vieni a farti un bel bingo shayford e migatut bingfoot tenials e divellats alvin bryan e bojolat a 41 alvin a tutta la showman compistato per voi mettete i like così mettete i like 300.000